Ciao a tutti. Come avevo accennato, adesso io faccio una sequenza di video sulle incongruenze nei punti di questa faccenda che mi sta succedendo, ok? Allora, parto dalla parte più critica, che è quella dell'ALS, dove negli atti si legge che la signora non ha fiducia, perché io sono immersa talmente in tante carte, perché io devo scrivere il verbale e mi sono presa tutto. Aspetta. Ta-ta! Allora, vi faccio ricordare cosa c'è scritto. Anche la mamma ti ama, andiamo insieme. Ops, attenzione. La presenta la conclusione l'assenza di non fiducia. Ok. Allora, qua lo stesso manifesta anche riserva sulla stabilità emotiva della donna alla luce delle sue ripetute esternazioni di carattere cospirativo e in ragione dei sentimenti di sfiducia e diffidenza mostrati verso le istituzioni sociosanitarie scolastiche. Allora, vogliamo precisare che fino a 2 mesi fa, perché ho chiesto le dimissioni, allora vogliamo precisare che nell'anno di 2023 io ho fatto il corso per diventare volontario proprio di una associazione sociosanitaria, ok? Caso ha voluto che durante il corso basi la mia partecipazione è stata gratificante per me e per la maggioranza, perché io sono stata eletta in maggioranza, non in minoranza. Sono stata indicata dal corpo direttivo che già faceva parte. Per coincidenza quell'anno si doveva rinnovare il corpo direttivo, ok? E quindi la mia partecipazione nel corso base appunto è stato gratificante sia per me sia per il mio gruppo, e quando c'è stato le elezioni il mio nome è stato indicato e chiedo ancora oggi perdono a chi si è fidato di questo voto, mi spiace, ma non di, sì. Purtroppo avete visto che la mia vita è molto particolare, quindi le intenzioni da entrambe le parti c'erano. Il modo di mettere in pratica è un po' difficile quando sei un nano a lottare con dei giganti, né? Comunque il succo è che ci sono state le elezioni, io sono stata votata e molto ben votata, e sono stata dopo è stata assegnata a me il carico di vice segretaria di questa associazione sociosanitaria. E che cosa comporta? Allora, comporta che sia come volontario, ma principalmente facendo parte del corpo direttivo, comporta che tu fai un corso permanente dove tu vieni aggiornato da tutti i punti di vista legale, appunto sociosanitario, per rimanere aggiornato di come trattare con le persone, fra le famose persone fragili che si trovano nelle varie istituzioni che si occupano delle persone fragili, gli anziani, le persone che verdaderamente hanno dei limiti, che siano fisici, che siano psicologici, che siano emozionali. E assim, io avevo dedicato, me ne avevo la intenzione e comunque ho dedicato tempo, perché il corso è un corso, sì, non è un corso di un giorno, 2 giorni. Dentro tutte le cose che succedevano nella mia vita, io ho cercato di dare la mia partecipazione, anche se siamo sempre lì, un po' limitata dal fatto che con tutta la buona volontà del mondo, il retaggio fascista esiste. In questo momento storico-politico diciamo che i ricordi stanno tornando e quindi avere il mio aspetto non aiuta, perché è la stessa difficoltà che hanno i vari medici, chirurghi di colore
arrivano lì con la intenzione di svolgere il loro lavoro nel migliore modo del mondo, poi però puoi trovarsi davanti a quelli che lo guarda e dice: io operato da questo nero, perché è così che loro fanno, non lo voglio. Quindi io, avendo la mia vita molto, appunto, molto impegnata tra i disagi psicologici presenti a casa mia, tra padre, figlio, e la mia vita comunque molto impegnativa e stressanti, perché anche se mi piaceva il mio lavoro, non si poteva dire che era un lavoro rilassante. Sarebbe per un ragazzo giovane senza impegni, ma non per una straniera madre con arretratti da pagare, insomma, il tutto da mandare avanti. Quindi io, sinceramente, assim, io come me non ho mai conosciuta, io ho fatto tutto da sola, da sola. Sì, no, c'erano delle persone che aiutavano, ma tipo così, degli aiuti organizazionali nel svolgimento del lavoro, nella gestione del mio figlio. Io c'era una babysitter di riferimento, non la chiamavo sempre, ma nel bisogno, nell'ultimo momento lei c'era. Insomma, con questi piccoli aiuti che io so di poi pagare, oppure la presenza di una persona illuminata, ispirata e buona, come era il mio capo, ex capo, che alla richiesta: per favore mi lasci fuori 10 scatole che io arrivo un'ora dopo del previsto, lo faceva, ok? Quindi io non parlo del vento, io parlo di quello che io conosco, perché durante appunto i corsi molti medici autorevoli sono d'accordo con la mia opinione. E anche la mia opinione riguarda un argomento che non c'entra niente, che è quello della cittadinanza, che è vero che a Trento tu puoi vivere qua 20 anni, ok? Quando chiederai la cittadinanza farai fatica ad avere. In uno degli incontri si è parlato anche su questo, sul fatto che c'è ancora una casta che quando arriva quelli stranieri meritevoli che arriva davanti, immaginate il ballo di Vienna, ok? Letteralmente Cenerentola, tu hai per zero probabilità di fare parte di quel ballo. Quando tu, per una concomitanza di fattori, arrivi davanti alla porta, non vuoi neanche partecipare del ballo, tu vuoi solo guardare come invitato, osservare, arriva quella casta che si mette davanti e ti butta in scala in giù. Adesso parlando di scala in giù mi viene nuovamente la napoletana in testa. Comunque ti metti in scala in giù, oppure ti fa entrare nella porta di servizio perché è quello il tuo posto. È così che loro ragionano, ok? Quindi, premessa questo. Loro parlano di una persona che fino a mesi scorso semplicemente faceva parte di una delle associazioni più antiche, autorevoli del settore sociosanitario di Trento. E ringrazio e saluto quelle che mi vedevano con buoni occhi, perché non saremo ipocrite. Ci sono quelle che, anzi, secondo me c'è anche il zampino di loro, hanno cospirato per fare, insomma, o hanno cospirato o in modo attivo, oppure dentro di sé non erano tanti contenti che io fossi lì. Ok? Un conto è essere volontario, un altro conto è una negrettina fare parte del corpo direttivo. Fastidio a qualcuno, secondo me, l'ho dato. Comunque sia, al di là di questo, per dire che è una tesi infondata. Poi, per quanto riguarda il resto, ditemi voi se io non devo essere diffidente verso l'ALS. Io inizierò dall'ultimo caso, ma approfitto questo video, no, faccio l'altro, faccio ALS.2, per parlare del dente, di quello che è successo al mio denti anni fa, ma che è un altro episodio che se io non fossi io, oggi avrei il mio cervello bruciato.
Allora, siamo nell'anno 2016, mi sono segnata qua. Il mio medico, Caprini Giulio. Allora, Ottavio era nella mia pancia, ok? Ottavio era nella mia pancia, siamo a maggio di 2016, il mio medico di base si chiama Giulio Caprini. Scusami, amo la mia unghia. Non sono i capelli Giulio. che mi fanno il solletico. Ok. Giulio Caprini, un medico che io ringrazio, che è un medico molto corretto, che purtroppo è andato in pensione, ho dovuto salutarlo. Anche a mio figlio, ringrazio a lui perché io avevo chiesto a lui era ostetra, era medico generale, però la sua specializzazione, se non mi sbaglio, era ostetra, ginecologo, ostetra, qualcosa del genere. Io avevo chiesto a lui, dottor Caprini, poi signor, perché io avevo tanta paura quando ho saputo che io ero incinta, voi non avete idea, per voi forse era il sogno della vostra vita e naturalità, per me ero felice ma estremamente spaventata, ma voi non immaginate o quanto io ero spaventata. Io avevo chiesto, dottor Caprini, puoi fare lei, puoi seguirmi lei? E lui ha detto, Carla, io non posso perché io sono un medico generale, ma ti assegno un grande amico mio, fidato, un ottimo medico, e mi ha assegnato che per coincidenza è stato anche il medico che ha fatto nascere mio figlio per mera coincidenza, perché quando sono arrivata lì di urgenza era lui che c'era di turno, e lui ha fatto la mia prima visita e ha fatto nascere mio figlio. Bellissimo questa. Grazie anche al dottor Marconi. Se non mi sbaglio si chiamava Marconi. Comunque sia, dottor Caprini, siamo a maggio di 2016, io ero incinta, ok? Ovviamente la mia tireoide si è sregolata. E quindi io sono andata prescritta da dottor Caprini a un specialista della tireoide, ok? La dottoressa Michela Segna. Io ho fatto le analisi di sangue, effettivamente era un po' scombussolata, e la dottoressa Michela Segna mi ha assegnato il codice per patologia 056 2452, ok? Che questo codice riguarda a tireoidite linfocitaria cronica, la famosa tireoidite Hashimoto, può rientrare nella tireoidite di Hashimoto, ok? Perché effettivamente, come la mia tireoide va e viene, anche in Brasile quando io sono andata, la dottoressa ha detto, no, non possiamo affermare che è Hashimoto, non possiamo affermare che è niente, perché è stato molto così, una volta c'è, una volta dobbiamo approfondire, dobbiamo fare una continuità per dare una diagnosi vera e giusta. Comunque, in quel periodo la dottoressa Michela Segna dell'ospedale San Camillo, specialista, ok, non era una chiunque, è specialista in endocrinologia, molto simpatica, mi ricordo ancora di lei, e mi ha dato questa esenzione per fare gli esami di sangue senza bisogno di pagare, ok? E perché quando tu hai problema di tireoidi, di tireoiditi, può capitare appunto, infatti ci sono dei momenti che si gonfia un po', di solito stress, insomma, ci sono momenti che si gonfia, però dopo torna al normale, dipendendo di quello che hai. E quindi, come costa fare la eco, loro rilasciano questa esenzione, ok? Ma tu non sei invalido, è una esenzione proprio per tenere sotto controllo, ok? Era questa, lei mi ha dato questa. Allora, poi nel 2008, sì, dottor Caprini, dato il risultato di questo esame, tutto a posto, Ottavio? Dato il risultato di questi esami, mi ha prescritto Eutirox. Infatti, durante la gravidanza ho preso due cose, multicentro, donna incinta, e Eutirox. Finita la gravidanza, anzi, prima di finire la gravidanza, il dottor Caprini aveva già sospeso l'Eutirox, perché appunto dopo un po' torna al normale, una volta che inizia a lavorare normalmente, sospendi. Quindi così ho passato la mia gravidanza, con multicentro e Eutirox. Ottavio è nato e ho preso per 3 mesi, se non mi sbaglio, ferro, perché io ero nella terapia marziale di ferro, perché ho avuto un'emorragia, e basta, ok?
È 2022, 2021 sono stata in Brasile e come vi ho detto sono andata anche lì, lei ha detto Carla intanto facciamo adesso era a posto, tant'è che ho fatto l'esame di sangue, in quel momento era a posto, però ho fatto presente a lei degli anni precedenti, lei ha detto adesso quando torni in Italia chiede al suo medico di rifare l'esame, tenere sotto controllo. E lei mi ha fatto anche la lista di eventuali altri esami per arrivare a una diagnosi precisa, ok? 2022, quindi niente, nessun medicinale. L'ultima volta 2016, quando ero incinta di Ottavio. 2022, c'era ancora dottor Caprini, vado a fare il controllo, ok? Il mio TSH era 10 e 15 e quindi dottor Caprini mi passa la esenzione 0,27 che è una esenzione relativa al TSH superiore ai 10 U barra litro, ok? A marzo di 2022, d'accordo? Poi manca qua uno che dopo lo troverò, che mi sono trasferita alla VIS. Dottor Caprini va in pensione, io sono obbligata a cambiare medico e coincide anche che si spostiamo alla VIS. Quando arriva alla VIS, io trovo un medico che mi ricordo che si chiamava Giuseppe, di cognome non lo so. So solo che faccio l'esame di sangue, sono anemica di nuovo, però lui mi ha dato fastidio perché? Perché lui era più impegnato, era più interessato nella mia radice africana da parte del mio padre e insisteva che io lo dicessi che io in tutta la mia vita ho avuto problema di anemia o che nella mia famiglia qualcuno soffriva di anemia, ci sono tanti tipi di anemia, anche quelle genetiche. Però non posso dire perché non è vero. Io nella mia vita ho avuto anemia 3 volte. Quando sono diventata vegetariana nel 1994, quando ho avuto la emorragia del mio figlio e questa nel 2022 che sinceramente secondo me io ero anemica. Io ero anemica per un fatto, perché prima che io iniziassi a riprendere a lavorare regolarmente, cioè nel 2023, noi vivevamo con 1.300-1.500 euro in 3 più qualche lavoretto che io facevo. La matematica non è un'opinione. Per fare mangiare mio figlio, grazie a Dio, mio figlio, io portavo spesso a fare i controlli almeno una volta all'anno per controllare peso, altezza. Io non facevo iniziare la scuola senza essere sicura che mio figlio era a posto. E grazie a Dio è sempre stata a posto. Quindi, per fare mangiare il mio figlio, sono quasi 10 anni, oramai sono quasi 10 anni che io tolgo letteralmente da mia bocca per fare mangiare mio figlio. Só che c'è un dettaglio, quando sono diventata vegetariana, infatti la nutrizionista ha detto non è un problema, però se una persona mangia un pezzo di carne a posto per 2 giorni, tu hai bisogno di mangiare molte altre cose e di più. Quindi se io mangio poco è normale che io sia magra, è normale che dopo venga all'anemia e tutte queste cose, ok? Quindi nel 2022 la diagnosi era questa. E sì, la mia tireoide era di nuovo sballata. E in quell'occasione questo medico un po' così, un po' dal mio punto di vista, tanto dopo ho capito che quella zona di Lavis è una zona nazista, ok? Lui ha prescritto l'ormonio, lui ha dato per scontato che la mia tireoide non funzionava e mi ha fatto prendere l'ormonio direttamente. Quindi lì per lì ho fatto quello che ha chiesto lui, però appunto io non sono nata ieri, ho fatto ingegneria agronomica, ho studiato biochimica, ho studiato miglioramento genetico e la mia tesi doveva essere proprio su miglioramento genetico, quindi qualcosa io capisco, sai?
E quando ho iniziato a prendere il dosaggio che lui mi aveva prescritto, ho iniziato a non sentirmi bene. Lui ha dato per scontato che no, dobbiamo alzare il dosaggio. E ha alzato il dosaggio. Quando ha alzato il dosaggio era peggio. E quindi ho detto no, mi fermo qua e cambio medico. Perché è così che voi dovete agire. Quando vi rivolgete al medico, il medico passa una terapia che voi che iniziate a sentirvi male, il medico invece di indagare il perché, semplicemente aumenta il dosaggio, dovete scappare. In quella epoca io non ero ancora al corrente del mercato nero che esiste tra le farmacie, gli ospedali, l'AIS e tutto quanto. Quindi io mi sono solo attenuta al fatto che questo medico era preoccupato in attribuirmi del medicinale senza cercare il vero perché. Il problema è che io ho cambiato medico, ho preso una di mesolombardo, mesocorona, che io non l'ho mai vista, mai, perché ho cambiato e dovevo andare da lei. Però dopo ho iniziato a lavorare, non mi rimaneva tempo, ok? E quindi gli anni sono passati, 2022, 2023, e andando avanti così. Come vi ho appena detto nell'altro video, quando è arrivata a ottobre di 2024 che io avevo aggiustato i punti finanziari, ero arrivata in una situazione di lavoro che io avevo la fiducia dell'azienda, avevo la libertà di gestire il mio tempo nel migliore modo, avevo creato un buon rapporto in generale con i clienti, a parte alcuni, e quindi ho detto ok, adesso prendo cura di me. E in quel fatidico giorno 10 di ottobre di 2024 mi sono seduta a entrare nella mia track per prendere l'appuntamento con la medica che io non avevo mai visto, che era quella o di mesocorona o mesolombardo, non mi ricordo, comunque troverò i fogli. E trovo questo consulto medico che vi faccio vedere. Non è questo. Trovo questo abominio fatto dal padre del mio figlio, questo consulto telefonico, adesso si è mischiato qua con le altre cose, ma lo troverò qua. Trovo questo abominio qua, questo consulto medico fatto il 10/10/2024, un consulto telefonico, sintomi, problemi di gestione familiare, descrizione CT, che vuol dire consulto telefonico teoricamente, diagnosi. Allora, siamo passati dal codice 0,56 di isenzione al codice 0,27, che è quello che mi aveva rilassato il dottor Caprini, a un codice 253, malattia ipotalamo-ipofissiaria principale. Farmaci non esito mantenuto in domicilio, medico Casale Maura. Allora, qual è il problema? Il problema è che 6 dicembre, cosa c'entra Cembra? Andiamo per esclusione. Ok, è vicina alla visera, la guardia medica disponibile, vabbè. Secondo, consulto telefonico partito non dal mio numero di telefono, ma dal numero di telefono del padre di Ottavio. Ok? Come può una persona fare un consulto a posto di altra persona e questo finire comunque, sì, perché lui si è fatto passare per il mio marito, ripeto, non è mio marito, è il padre del mio figlio. In quel momento proprio, come il nostro rapporto era di pura apparenza, proprio fratelli a casa, neanche forse più fratelli, perché i fratelli litigano, né? Allora, la diagnosi 253 malattie ipotalamo-ipofissiaria, dettaglio, ha messo principale, esito mantenuta a domicilio. Cosa sono? Infatti sono una invalida, perché quando tu vai a guardare questi codici, questo codice qua,
Questi codici 253 che lei ha specificato, malattia ipotalamo-ipofisaria, allora è una malattia invalidante veramente, ok? Che ha come sintomi acromegalia, il gonfiamento di mani e piedi, perdita di peso, di muscoli, di forza, depressione. Allora diciamo che io non ho tempo per essere depressa, non avevo prima, adesso di meno, quando lavoravo per la San Carlo ancora di meno. Vado a chiedere a tutti che lavorano per la San Carlo se abbiamo tempo di avere depressione. Per avere depressione ha bisogno di avere tempo, io non avevo. Aí parla sovrapproduzione dell'ormonio cortisolo, diabete insipido, non ho mai avuto problema di diabete, grazie a Dio, prolactina, diminuizione del desiderio sessuale, infertilità. Allora, io non ho diminuizione di desiderio sessuale, io semplicemente non facevo sesso perché per fare sesso bisogna avere il partner. Io non vado in giro a fare sesso con chiunque, non ho mai fatto così e avevo assim, eu ero impegnata a portare soldi a casa, sai? Mettiamo così, però eu portavo soldi a casa, in mezzo alle montagne, facendo il fattorino, ok? Non era in un supermercato protetto a fare il buon ragazzo alle signore anziane, no. Stanchezza, il mio lavoro, insieme a tutte le altre cose che succedevano fuori del lavoro, era normale essere stanca. Comunque sia, le cause delle malattie, perdita di sangue, anoressia, complicanza di intervento chirurgico nel cervello, e poi anche c'è una parte qua che parla di irregolarità, irregolarità mestruali nelle donne. Puoi parlare un pochino più basso che così mi sconcentri? Ok, grazie. La irregolarità mestruale nelle donne. Allora, intanto, questo è quello come sintomo perché lei ha specificato come malattia ipotalamo-ipofisaria, perché se tu cerchi su Google solo 253, addirittura esci una cosa grave, che è la perdita totale della lingua. Chissà i piani malevoli che questi qua avevano con me. Comunque sia, il succo è che la infertilità, sono rimasta incinta nel primo colpo. Irregolarità mestruale, sinceramente, non ne ho proprio. Però, sa qual è la cosa?